associato al Politecnico di Milano e insegno e mi occupo di meccanica orbitale, cioè studio come si muovono i satelliti e calcolo le manovre che questi satelliti devono effettuare per raggiungere la loro orbita finale. La nostra vita ormai è veramente dipendente dai satelliti, perché tutto quello che abbiamo sul cellulare, tutti i servizi che usiamo, per esempio le previsioni del tempo, la telefonia mobile, le televisioni, arrivano tutte da un servizio fornito da un satellite. Infatti in questi ultimi anni c'è veramente un boom nell'ingegneria spaziale, perché la nostra vita dipende dai satelliti. Allora, ho studiato ingegneria aerospaziale. Ho scelto questo percorso in realtà perché al liceo mi piaceva matematica e le stelle. Ho fatto ingegneria aerospaziale al Politecnico di Milano, poi ho fatto il dottorato all'Università di Glasgow in Scozia e poi ho lavorato sempre per 10 anni in Gran Bretagna o in Scozia e in Inghilterra, seguendo la carriera accademica, fino a quando poi 2 anni fa sono tornata in Italia a lavorare. Ai miei studenti di meccanica orbitale dico sempre una cosa, non è importante andare adesso, andare dopo, sentirsi spinti a dover andare all'estero, ma vi consiglio almeno una volta nella vostra vita di fare 6 mesi all'estero. Non la vedo come una fuga, la vedo come un'esperienza che può essere di un tempo definito, per aprire la mente. Credo che la cosa più importante di andare in un altro paese, in un'altra università, anche per un tempo veramente limitato, è quello di vedere un'altra cultura, un altro modo di lavorare e veramente di aprire la mente, di liberarsi da tanti pregiudizi che magari abbiamo stando sempre nel nostro piccolo paese. Sì, devo dire che ha richiesto molti sacrifici. Prima di tutto dal punto di vista familiare, perché l'andare all'estero per così tanto tempo per poter poi fare carriera in Italia ha richiesto dei sacrifici proprio dal punto di vista familiare, la lontananza da casa, la lontananza dal marito e poi anche dal punto di vista dello sforzo per lo studio, perché devo dire che l'università di ingegneria aerospaziale è una laurea abbastanza difficile, ma ripaga, sì, 100%. Ne vale la pena perché credo che, ed è un messaggio anche in tutti gli altri campi, credo che lo studio è veramente la cosa che ti riscatta, ti permette veramente di raggiungere i tuoi sogni. Cioè, quello che secondo me bisognerebbe far passare ai ragazzi è il fatto che un sogno si può raggiungere, bisogna essere molto determinati e fare tutti i sacrifici per raggiungerlo. È un settore che è aperto, è un settore europeo, quindi è molto internazionale ed è un settore in crescita. In particolare perché negli ultimi anni si stanno sviluppando tantissimi servizi forniti dai satelliti, stanno crescendo tante start-up che per esempio costruiscono satelliti di piccolissime dimensioni a basso costo. Poi un altro problema di cui ci occupiamo all'università, ma anche che è molto importante dal punto di vista industriale, è l'elevato numero non solo di satelliti ma anche di detriti spaziali, cioè di tutti i satelliti che sono lasciati in orbita a fine vita, i lanciatori, i frammenti, e quindi c'è veramente un problema aperto da risolvere e quindi sono necessari nuove menti, nuovi investimenti, nuove idee. Seguire i propri sogni, cioè di guardare quali sono magari le materie che ti affascinano di più, per esempio a me erano fisica, matematica, e di pensare che tutte le professioni sono raggiungibili, bisogna solo fare un piccolo sforzo per informarsi, quindi per capire che si possono raggiungere determinate carriere. A me piaceva lavorare con i satelliti e ora lavoro con i satelliti, quindi l'importante è andare oltre magari il pregiudizio comune che uno può fare solo poche professioni.
Assolutamente no.